Ritorniamo al maestro Giuseppe Cioffi. Ebbe molti ingaggi nelle cosiddette recite staccate a Napoli, in Sicilia ed in altre città. Addirittura una sera, in mancanza del direttore d'orchestra, stavolta è un fatto vero perché non era più un bambino che voleva imitare il maestro, gli fu chiesto addirittura di sostituire questo maestro mancante e riscuotendo un buon esito. Pensate, del resto era una sua vocazione, quindi ebbe una grossa soddisfazione. Da allora pensate che il suo nome fu sulla bocca di tutti quanti, Giuseppe Cioffi, un grande. Nel 1927, l'anno decisivo, conobbe Gigi Pisano, lo chiamavano il Rosso o Russo. Gigi Pisano, con questo incontro nacque praticamente il famoso binomio, come dicevo prima, Pisano e Cioffi. E raramente musicava canzoni di altri autori. Per tutti gli anni 30 firmarono brani per gli artisti più famosi dell'epoca, Mario Pasqualillo, Nicola Maldacea, Carlo Buti, Salvatore Papaccio e Vittorio Parisi. Pensate che all'epoca erano i più famosi artisti del momento. Naturalmente loro non scrissero solo macchiette, perché molti pensano Pisano e Cioffi come dei macchiettisti, assolutamente no. Ci saranno delle macchiette famosissime, ma hanno scritto anche delle canzoni diverse in italiano, come la canzone Una sera di maggio che abbiamo ascoltato all'inizio dalla voce di Giovanna De Sio. Ed ora una canzone molto molto allegra, una canzone briosa. È un ragazzo che desidera una fotografia dalla sua ragazza, ma lei si rifiuta sempre di dargli. No, non te la do, e dammi non ce l'ho, non posso darti la fotografia. Quindi lui decide cosa? Di comprare una macchina fotografica pur di avere la fotografia della ragazza scattata da lui. Fa a foto. Anno 1947, autori naturalmente Gigi Pisano e Giuseppe Cioffi, la canterà il mister Paglietta di questa sera, dal giovane bravo cantautore Alberto Selli. Vai Albertone, vai! Che facciamo amore tutti e due, non ha già avuto un ritratto tuo, riesce che non lo tiene per morire, mai tengo mezzo pronto per tu fare, m'ho comprato una Kodak, non appena tocca, gira molle e fa uno scatto, e te cacciano un ritratto. T'avevo fa una foto, e a me fatti la fa bellezza mia. Io metto a fuoco e tac, tu si venuto già, fatta fotografa. Eccoci qua, una fotografia ti voglio fare, non voglio fare nessun arte scienza, una foto solamente, per tenerti sempre con me, sciocconatina bella. Noi ci vedremo quasi ogni momento, ma chi sto fatto non mi fa contento. A notte come faccio a te vedere, se non ritratti non lo posso sapere. E perciò questa Kodak tiriamo tac tac, che la pena la bella e ma vaga sviluppa. T'avevo fa una foto, che mi fatti la fa bellezza mia. Io metto a fuoco e tac, tu sei venuto già, fatta fotografa. Già, fatti fare questa foto. Dammi ascolto. A prima che ti fai io ci trovo gusto, di faccia, di profilo o a mezzo busto. Poi a fornire, se tu che dici a me, una non basta, me ne faccia tre. E sto pronta, calcola, sempre pronta, tac tac.
modestamente per lei, che dovrò è lungo, sa. Dimmi quanto ne può fare. T'avevo fa una foto, t'avevo fa una foto, e mi fatti la fa bellezza mia. Io metto a fuoco e tac, tu ci venuti già, fatte fotografà. T'avevo fa una foto, t'avevo fa una foto, e mi fatti la fa bellezza mia. Io metto a fuoco e tac, tu ci venuti già, fatte fa. Fatte fotografa.